Top, grazie! Mead, per favore! Eh, filo... Tutto tranne support... È solo che... È solo che davvero odio support... Lo odio quasi quanto odio i broccoli... Mead ho finto! Serio, amico? Voglio io la Mead, serio! Mead ho finto! È per questo che odio la community di LOL! Perché non cresci un po'? Mead ho finto! Fai il cazzo che ti pare! Ti carriero anche da support! Nessun problema, dato che sono uno Smart Diamond 1! Quindi vuol dire che io sono a DC, vero? Sì! Vai tu! Io vado a Juggler! Beh, potresti almeno... Almeno darmi un buon pull, per favore! Non sono molto bravo come Juggler! Certo, Fredè, ci penso io! Mio Dio, Fra! Che schifo in broccoli! Oh, Fredè, ti sei dimenticato lo Smite! Blitzcrank! Hai lo Smite! Hai fumato un sacco, amico! Beh, ragazzi, dovrebbe andare tutto bene! Abbiamo un buon team, eccetto per Blitzcrank Mid con Smite! Si sarà sbagliato! Blitzcrank OP! Cazzo! Vedi? Lo vedi? È per questo che odia questo gioco! Facci caso! Il 90% delle volte se lo definono dei troll! Alcuni poi guittano! Non chiedo molto! Sì! C'è tanto un team che ti ascolti, che ti rispetti! O almeno, che ne so, qualche volta una partita, anche se è persa o vinta, in ogni caso ti sei divertito! È soltanto un gioco, no? Possibile che sempre sono nella mia squadra, questo? Vorrei soltanto parlare con qualcuno che mi capisse! Non lo so, in questo gioco, sempre che nessuno ti capisca! Sono tutti una banda di frustrati! E nessuno capisce! Da che cazzo è il nostro Juggler?! Cosa? Ah, scusatemi ragazzi... Stavo... Stavo soltanto facendo uno dog... Ah, vado a farmare! Può accompagnare solo... Va bene, ho fatto! Ciao! Va bene, grazie, amico! Ma che cazzo? Che... Dove cazzo è finito il... Ah, ce l'hai tu! Ma sei coglione! Non hai visto Blitzcrank le cespugni che ti sta fottendo la giungla?! Cosa? Oh no! Il dog non sa nemmeno dove si trova al momento! Eh già... Anch'io fra... Sììì! Gli AP sono i più forti! Sììì! Blitzcrank AP! Hopi! Che figlio ha fatto il buff, bro? È per questo che odia questo gioco! Hopi! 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 Blitzcrank AP! Mi scavo a tutti, cazzo! Ehi, Blitz, penso che tu abbia lasciato il capsulo a cattivo! Oh, scusa, scusa, davvero, scusami! Riportate Kogbo! Ignoratelo, sta trollando! Odia questo gioco! Blitzcrank AP! Che sta fa? Niente! Niente! Chux FK! Sììììììì! Mi hai scoperto! Odio questo gioco! È patetico! L'unica persona decente del nostro team è Kogbov! Che sinceramente fa cagare anche lui! Ma almeno non è un idiota come tutti quegli altri! Bello! L'unico buono nel tuo team è Blitzcrank! Blitzcrank AP! È troppo forte, strazi! Ma stai un po' zitto Sì, lo so, faccio schifo Ma almeno cerco di non rovinare il game agli altri Sì, infatti fai cagare Lo so, l'ho appena detto No, seriamente, sei una merda Beh, io in realtà non ho mai detto di essere brava Cosa devo dire per farti arrabbiare? Odio questa gioco Solamente perché fai schifo Please go copy Odio questo gioco Sì, sì, bella partita Posterò lo screen su MOBA Per favore, riportate Rise per Flame Che cazzo Dici Avevamo un fattone in giungla A volte c'era, a volte andavo a fumare Il nostro mid lane era un blitz control Che rubava i campi della giungla Un support che non saprebbe supportare manco una tenta Se fosse un push up E tu vuoi riportare me? Io ti ammazzo, hai capito? Ti verrò a cercare, sappilo Alla partita stronzi, easy Ehi Dio, odio questo gioco Così tanto Non ho una partita decente Dalmeno, dalmeno sei ore Ehi Cog Te ne fai un'altra? Li ho sempre odiati Mia mamma una volta Tempo fa mamma cucinò i broccoli E era tanto tempo fare Ora sono un ragazzino E me li fece mangiare E faceva Ero schifo Quando avrò dei figli miei Non gli farò mai mangiare i broccoli Mai Una Una volta ho provato a fumarmeli E non erano male Davvero Non erano male Mi fecero fare la pipì verde E ne è valso la pena Davvero Grazie ragazzi per aver visto tutto il video Vi ricordo che questa serie Non l'ho disegnata io Ma l'ho doppiata E tradotta E ringrazio tutti per la visione Condividete il video Mettete mi piace Fate quello che volete Ringrazio anche la mia amica Qui vicino che mi ha aiutato a doppiare Io non sono tua amica Tu non hai amici Roger Grazie a tutti Grazie a tutti.